5, 4, 3, 2 Svvvvvvvvvvvvvvvvvvvvvvvvvvvvvvvvvvvvvvvvvvvvvvvvvvvvvvvvvvvvvvvvvvvvvvvvvvvvvvvvvvvvvvvvvvvvvvvvvvvvvvvvvvvvvvvvvvvvvvvvvvvvvvvvvvvvvvvvvvvvvvvvvvvvvvvvvvvvvvvvvvvvvvvvvvvvvvvvvvvvvvvvvvvvvvvvvvvvvvvvvvvvvvvvvvvvvvvvvvvvvv Sinistra 3, più scende, corta, per ritardo a poco, sinistra 3, gira poco, in destra 3, meno, 30, e attenzione alla zebra, sinistra 2, gira, in destra 3, in sfiora, sinistra 3, corta tieni, per destra 2, gira, in destra 2, più, in ritardo a poco, sinistra 3, più tieni, in tornante destro, leva, per destra 3, più tieni, in ritardo a poco, sinistra 2, più lascia, per sinistra 3, in ritardo a poco, sinistra 3, più tieni, gira, lunga, per sfiora, sinistra 3, meno, corta, 30, sfiora, destra 5, lascia, per attenzione al rosso, sinistra 3, più tieni, chiude, per sinistra 3, meno, in destra 5, in sinistra 4, in attenzione, sinistra 3, gira poco, in attenzione, in sinistra 5, in destra 5, in ritardo a sinistra 3, lunga, 3 tempi, in ritardo a poco, destra 3, più lascia, deciso, 3, più lascia, deciso, per ritardo a poco, destra 3, gira poco, per ritardo a destra 4, tieni, in sinistra 3, meno, gira, 3, meno, gira, per, ho visto, destra 3, più lascia, per ritardo a destra 3, gira, lunga, continua, per sinistra 3, più, 3, più, in destra 3, tieni, in sinistra 2, più gira poco, gira poco, in ritardo a destra 3, più, in sinistra 3, più, tieni, gira, in schiora, destra 3, gira poco, lascia, 50, destri, ai paletti, ritardo a sinistra 3, più lunga, puzza, fuori, puzza fuori, questa ritardala, per, destra, sinistra 5, 80, schiora a destra 5, lascia, deciso, 50, e attenzione, schiora a destra 3, corta, 3, corta, in sinistra 3, più, tieni, schiora a destra 4, in sinistra 4, meno, in destra 3, più, in sinistra 3, più, gira poco, 30, sinistri, affinerei, in destra 4, lascia, 20, sinistra 5, lascia, attenzione, sinistra 3, tieni, in inversione destra 1, in sinistra 5, 30, sinistra 4, si dosso, 80, sinistri, destra 4, meno, lascia, 40, stai, a sinistra, addosso, sinistra 5, tieni, per destra 3, più, lascia, 3, per, destra 5, subito stai a sinistra, subito stai a sinistra, in destra 4, tieni, per destra, sinistra 3, gira poco, in, schiora a destra 3, più, corta, per, sinistra 3, più, lascia, 30, destra 5, corta, lascia, 30, affinerei, in destra 3, più, tieni, corta, in, schiora a sinistra 3, più, tieni, per destra 3, più, gira poco, 40, ritarda molto, sinistra 5, chiude 4, meno, 5, più, 4, meno, schiora, destra 4, meno, lascia, 30, affinerei, attenzione, destra 2, più, gira, affinerei, destra 2, più, gira, ascoltami, 50, destri, schiora, sinistra 5, per, destra 5, sinistra 5, lascia, molta attenzione, schicca, entrata a destra, per, sinistra 4, meno, tieni, in, destra 3, subibio, sconnessa, corta, 30, destra 5, in, schiora, destra 3, in, sinistra 3, occhio interno, in, destra 2, 50, destri, attenzione, figlio, sinistra 3, meno, apri 5, figlio, 3, meno, apri 5, 70, destri, ritarda poco, sinistra 3, più, apri 4, tieni, sconnessa, sporca, 30, ritarda poco, destra 3, gira, salta, 50, sinistri, destra 5, meno, ritarda, sinistra 3, chiude 2, occhio interno allo spiazzo, chiude 2, occhio interno allo spiazzo, 40, sinistri, chiude, destra 3, più, destra 3, più, 30, sinistri, destra 3, lunga, gira poco, 3, lunga, gira poco, in, sinistra 5, in, destra 4, meno, tieni, sconnessa, sinistra 3, più, per, attenzione, al vuoto, destra 3, gira, apri 4, 3, gira, apri 4, in, sinistra 3, occhio interno, in, sconnessa, destra 4, meno, lascia piena, per, affinare, destra 5, tieni, vai, e si, fiora, sinistra 5, 4, decido, indosso, dritto, 20, attenzione, ritarda poco, destra 3, lunga, gira, apri 5, sudosso, 50, sinistra 5, sudosso, in, destra 5, zena, all'altro, roso, ritarda, sinistra, più, gira, 30, sinistri, destra 3, lascia, occhio interno, occhio interno, per, sfiora, destra 4, meno, in, dosso, in, sinistra 4, centro, sinistri, affinare, ritarda, destra 4, per, ritarda, sinistra 5, più, 4, al masso, più, 4, sfiora, destra 5, per, ritarda, sinistra 3, più, lunga, 30, destri, ritarda, sinistra 4, lunga, sudosso, in, attenzione, ritarda, ritarda, destra 3, meno, gira, gira, occhio, taglia, occhio interno, non tagliare, non tagliare, 50, adosso, in, destra 5, schiora, sinistra 3, più, apri 5, 80, destri, alla roccia, ritarda, sinistra 3, apri 5, lunga, lunga, apri 5, lunga, lunga, per, sinistra 5, indosso, la stagionata, ritarda, destra 2, più, gira, occhio, e apri 4, lunga, per, schiora, sinistra 5, sudosso, e a destra 4, più, lunga, 50, destri, bossati, attenzione, ritarda, sinistra 3, più, gira, poco, 3, più, gira, poco, 40, al palo, ritarda, a destra 3, meno, gira, gira, per, sinistra 2, gira, 30, alla casa, inganna, sinistra 4, meno, per, schiora, sinistra 3, più, lunga, e pieni, per, destra 4, meno, 50, destri, ritarda, poco, sinistra 3, più, 80, tornante, destro, leva, 50, sinistra 4, meno, corta, in, schiora, destra 4, meno, tieni, tornante, sinistro, leva, 30, tiralo, destra 5, vai, 40, attenzione, sinistra 3, più, intornante, destro, leva, stretto, questo è stretto, eh, in, sinistra 4, più, lascia, 30, al palo, ritarda, poco, sinistra 3, più, sconnessa, 5, sinistri, e attenzione, figlio, destra 2, più, lascia, 30, sinistra 5, piena, in, destra 4, lunga, sposta, attenzione, in, sinistra 5, piena, in, destra 4, sporca, in, schiora, sinistra 4, meno, corta, vai, 80, ritarda, poco, al cartello, sinistra 4, meno, lascia, per, sinistra 5, corta, 50, destri, attenzione, dopo, re, sinistra 3, gira, poco, tieni, occhio, interno, occhio, intornante, destro, in, schiora, sinistra 3, in, destra 2, gira, occhio, interno, in, sinistra 5, lascia, 30, sinistra 4, meno, tieni, 30, destra 3, gira, in, schiora, sinistra 4, lascia, piena, 30, tornandone, sinistro, tornandone, sinistro, 70, ritarda molto, sinistra 3, più, tieni, ritardala molto, questa sinistra 3, più, tieni, 50, tornante, destro, 50, sinistra 4, piena, in, destra 5, 40, destra, agli alberi, sinistra 2, gira, lascia, 2, gira, lascia, 30, sfiora, sinistra 3, più, gira, 30, destra 4, più, lascia, piena, 4, più, lascia, piena, 30, destra 3, più, tieni, in, sinistra 3, meno, in, destra 4, lascia, piena, 50, destra, sinistra 4, corta, in, destra 4, tieni, per sfiora, sinistra 3, più, tieni, per ritarda poco, destra 4, per sinistra 3, più, tieni, corta, Fina, attenzione, finta da poco destra, 2 gira, lascia, 2 gira, lascia, 70 destri, tornante sinistro, non è che stai andando bene, paolo, in, sfiora, destra, sinistra, 5 tieni, 30, inganna, tornante destra, lascia, inganna, tornante destra, lascia, in, sinistra, 5, 80 sinistri, destra, 4 meno tieni, in, tornante sinistro, 5 destri, destra, 5, corta, in, ritardo a poco, sinistra, 4 meno, non tagliare, in, destra, 5, in, sinistra, 4, lascia, 40, sfiora, sinistra, 4 più, in, attenzione, destra, 2 gira, apre, lascia, 2 gira, apre, lascia, per, sinistra, 4, lascia, 4, lascia, in, destra, 5, in, sinistra, destra, 5, attenzione, sfiora, sinistra, 3 più tieni, 20, sfiora, destra, 4 meno, lascia, in, sinistra, 5, corta, in, destra, 4, entra, taglia, sporca, 50, sfiora, destra, 5, meno, in, sinistra, 5, lunga, lunga, 50, sinistri, tosso, attenzione, sfiora, destra, 3 più, lascia, 30, destra, 3 gira, poco, per sinistra, 4, lascia, corta, 3 gira, poco, per sinistra, 4, lascia, corta, 50, e tornante sinistro, leva, per, sfiora, destra, 4, più, lascia, 30, tornante, destro, leva, per sfiora, sinistra, 5, lascia, per tornandone sinistro, 20 sinistri, ritarda, destra, 3 tieni, sinistra, 3 tieni, in, sinistra, 3 tieni, in, tornante destro, in, tornante destro, 30, sinistra, sinistra, 4, meno, lascia, 70, ritarda, poco, ai fini, sinistra, 4, meno, gira, poco, rischiora, destra, 4, meno, lascia, deciso, per molta attenzione, ritarda, poco, destra, 2, più, gira, brutta, brutta, 30, sinistra, 3, meno, in, ritarda, poco, destra, 5, lunga, tieni, in, ritarda, poco, sinistra, 3, gira, in, destra, 5, corta, 100, sinistri, destra, 5, corta, stai al centro, chiude, 3, lunga, arrivi, chiude, 3, lunga, arrivi, per attenzione, sinistra, 3, lascia, sporca, in, staccata, in, staccata, qua, eh, per, sinistra, 3, corta, vai, in, destra, 5, 80, e molta attenzione, inversione, sinistra, 1, leva, 20, sinistra, 5, tieni, 20, destra, 3, gira, tieni, per, sinistra, 4, lascia, 4, lascia, e subito, sinistra, 5, lunga, tieni, schiora, destra, 4, più, lascia, per, destra, 3, più, lascia, poco, per, attenzione, arri, destra, 2, più, gira, staglia, destra, schiora, sinistra, 3, più, lascia, 30, al cartello, schiora, sinistra, 4, lascia, 40, desti, e attenzione, sinistra, 3, gira, lascia, 70, ritarda, sinistra, 4, tieni, cazzo, dai, 4, tieni, destra, 2, più, 30, destri, sinistra, 3, gira, 30, sinistri, destra, 3, lascia, 5, sinistri, arri, destra, 4, meno, 50, destri, ritarda, non corda, sinistra, 4, meno, gira, poco, 4, meno, gira, poco, per, destra, 5, lascia, 80, sinistri, ritarda, poco, destra, 3, più, lascia, per, schiora, sinistra, 5, lascia, 30, schiora, sinistra, 5, lascia, 30, ritarda, sinistra, 4, meno, due, tempi, lunga, gira, in, destra, 3, lascia, 150, destri, alla stagionata, entra, schiora, sinistra, 4, porta, lascia, 4, porta, lascia, 4, porta, lascia, entra, schiora, 40, sinistra, 4, lascia, per, molta, attenzione, sinistra, 3, più, gira, non so perché è mollato, in, destra, 5, sinistra, 4, meno, tieni, in, destra, 3, più, in, schiora, sinistra, 3, più, gira, poco, poco, in, destra, 5, corta, in, sinistra, 5, 30, ritarda, destra, 3, tieni, tira, poco, al rail, ritarda, destra, 3, tieni, tira, poco, al rail, in, sinistra, 3, più, lunga, per, sinistra, 4, meno, tieni, per, ritarda, poco, destra, 2, più, gira, 2, più, gira, in, sinistra, 5, lascia, 50, destri, sinistra, 5, lascia, chiude, 4, meno, tieni, a rail, chiude, 4, meno, tieni, a rail, per, destra, 3, più, 50, schiora, sinistra, 4, in, schiora, destra, 4, meno, tieni, in, ritarda, sinistra, 3, più, gira, lascia, ritardala, per, sinistra, 5, Per destra, 5.30, ritarda sinistra, 5 lunga, chiude 4 tieni, al fine rail, chiude 4 tieni a rail, in, attenzione destra 2, più gira, scivola, scivola, in, sfiora sinistra 3, gira, apri 5, lascia, 70, attenzione, ritarda sinistra 3, gira poco, 70 sinistri, ritarda destra 2, gira su ponte, ritarda destra 2, gira su ponte, 40 sinistri. Destra 4, corta piena, 30 sinistri, destra 4, tieni, in, sfiora, sinistra 3, più corta, in, destra 4, lascia, taglia, per, taglia, per, attenzione, ritarda molto sinistra, 5, attenzione, chiude, 3, chiude, in, destra 3, in, sfiora, sinistra 4, lascia, per, ritarda sinistra 3, più pieni, per, destra 2, più gira, dai Paolo, non mollare. In, sfiora, sinistra 5, lascia, 50, ritarda, i paletti sinistra 3, gira poco, tieni, in, destra 3, meno, lascia, in, sinistra 4, piena, 50 sinistri, attenzione, ritarda, destra 2, lunga, lunga, gira, 40 destri. A fine rega, ritarda, attenzione, sinistra 2, gira brutta, gira brutta, in, destra 2, gira, per, sinistra 4, meno, lascia, corta piena, sinistra 4, meno, lascia, corta piena, 50, attenzione, ritarda, sinistra 3, gira, 50 sinistri, ritarda poco, destra 4, tieni, per, sinistra 4, meno, in, attenzione, ritarda poco, destra 2, lunga, gira, su ponte. 30, 30, sfiora, sinistra 4, occhio interno, per, sfiora, destra 4, più tieni, 30, ritarda poco, finire, sinistra 3, più gira, lascia, 40, ritarda poco, sinistra 4, lunga, ritarda poco, destra 3, più gira, poco, e subito, sfiora, sinistra 3, più lascia, 50 sinistri, attenzione, entra, taglia, piano, sporca, tutta a destra, destra 3, in attenzione, ritarda, sinistra 2, gira, 30, ritarda poco, destra 3, più tieni, per, sinistra 3, più tieni, 30, sfiora, destra 4, meno, lascia, taglia tutto, taglia tutto, 50, sinistri, ritarda poco, piano, destra 3, più attenzione, sporca, piano, sfiora, subito, sinistra 3, tieni, destra 3, più lascia, per, destra 4, meno, tieni, per, ritarda poco, sinistra 3, gira, poco, lascia, 30, destra 5, lunga, tieni, in attenzione, schiora, sinistra 4, meno, lascia, per, attenzione, ritarda, sinistra 3, lunga, gira, in destra 5, lascia, 20, destra 2, gira, apre, in attenzione, schiora, sinistra 3, lascia, corta, gira poco, 15, destri, sinistra 3, gira poco, lascia, 30, sinistra 3, tieni, 30, ritarda, destra 2, più lunga, 17,15 facevi, è finito qua? eh, vedevo io che è e e e Grazie.